Ciao, Pulse. Senti, cara, non mi interessa. Ok, vado un po' di fretta. Quindi, niente caprizzi, andiamo. Oh, succede Wolverine sopra i 40. Lascia. E andiamo, cazzo. E andiamo, cazzo. Non stare l'impalato, dammi una mano ad alzarmi. No, anzi, faccio da solo, grazie a me. Sono tutta bagnata. Oh, buca! Ah, ma vaffanculo.